La mia macchina è qui di fuori Eh, andiamo in auto, andiamo in auto Ragazzi, sento della musica tecno, è normale? Sì, è il tango Il ritmo mi sta travolgendo, ragazzi! Mi sta travolgendo! Ce la faccio più! Tranquilla, è tutto a posto Vai, spegna, qua a fianco Ho tornato ora, quindi Eh, lo so, però... Certo, posso guardare quanto voglio Anche però mi trasferisco, potrò farlo, questo? Non direi una bella denuncia in un giorno? No, non so, ma non so... Eh?